Se l'ami, guardala negli occhi con tale forza da sollevarla dal peso dell'argilla e annodala i capelli tra le tue mani come t'avesse catturato una sirena. Non dirle mai, Tamo, senza la luce delle parole, soprattutto quando le ombre solcano il suo volto e l'inquietudine si fa strada. Così, quando la vedi pensare a ore intricate per i sogni che cadono e le vertigini che si acquietano, cambia di cuore e sfiorala come un delicato e subito apparire di luna all'orizzonte perché torni a ridere e a illuminar la casa. Se l'ami, non smettere di amarla, sempre con il suo nome nei tuoi occhi. Grazie. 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 Grazie.